Per la luce sacra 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 Passami Per la luce sacra Per la luce sacra Carico carico Per la luce sacra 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 La luce sacra Per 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 la luce sacra La verità è il mio sogno. Finito. Passami quella chiave arco. Passami. Grazie a tutti. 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 Aprite i cancelli. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Justizia pretende il castigo. Luna argenta non cadrà. Per la luce sacra. Per la luce sacra. Grazie a tutti. Non saprà... Non saprà... Non saprà... Non saprà mai cosa gli ha colpiti. Spero ti piaccia la mia invenzione No, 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 no... No, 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 no... Pandaria sarà nostra! E salve, scorra! Grazie a tutti! Attenta che era una partenza di un pezzo. Chi è la partenza? Per l'acqua Astinto Si Per l'acqua Uccidiamoli tutti Alla battaglia Alla battaglia Non posso fa Fa saltare in aria qualcosa Molto piacere Paraffa finito Per la luce sacra Può agire in fretta Bella giocata Grazie Può agire in fretta